Quarto appuntamento con Raccontando Basilicate, quarta tappa di un viaggio di racconto di questo progetto di celebrazione della cultura lucana nel mondo. Dopo aver visto come si sta lavorando all'organizzazione degli eventi espositivi che si svolgeranno nei prossimi mesi a New York e Buenos Aires, andiamo in Uruguay, precisamente a Montevideo, dove appunto si è concluso questo primo momento di incontro e di conoscenza con chi sarà protagonista nei prossimi mesi di Basilicate. E allora ritroveremo ovviamente rispetto alle prime puntate il direttore del Museo de las Inmigraciones di Montevideo, Luigi Bergatta, ma conosceremo anche la vincitrice del concorso enogastronomico Tu Receta Tua Historia, che è di fatto una delle basi di partenza per quella che poi sarà la mostra di Basilicate, ma non soltanto. Tutto questo grazie anche alle interviste raccolte nell'arco di questo viaggio da Cristina Amenta. Cari amici, colleghi e autorità della Basilicata, è un piacere salutarvi. Sono Luis Bergatta, direttore del Museo della Migrazione de la città di Montevideo in Uruguay. Estamos muy contentos de participar y colaborar en este proyecto internacional y expositivo Basilicate. Un proyecto que reúne a muchas instituciones culturales, a profesionales, pero sobre todo que pone en movimiento a las comunidades lucanas en ambas márgenes del Océano Atlántico. Un proyecto que tiene como fin generar una exposición simultánea en 4 regiones del mundo para poner en valor una identidad tan local y singular como global y diversa. Desde aquí, desde Montevideo y en el marco de los 300 años, queremos felicitar a todo el equipo que lleva adelante este proyecto y a las personas que nos impulsan y esperarles para celebrar juntos también una identidad que forma parte de la sociedad uruguaya. Desde aquí, desde el sur, un gran abrazo. Io sono arrivata qua il 6 dicembre del 1952. Quanti anni avevi? Io mi sono sposata dai 18 anni, nel 50, e sono venuta qua nel 52. E ti sei trovata bene in Uruguay? No, benissimo. Ho incontrato mio zio, un fratello di mio padre, che mi ha portato, io sono arrivata come oggi, l'altro giorno mi ha portato a fare la cedula, il documento. All'altro giorno mi portò alla Caggio Gavotta a buscare trabajo, che così è camisa alla Cudia, alla Caggio Gavotta a buscare. Però lavorava quello, però non ganava niente, né un figlio che gastava. Allora ha lasciato il suo lavoro, mi sono messo di lavandera, lavava roba alla gente. Dopo c'era mio suocero che andava vendendo per la strada banana, frutta. Allora ci siamo messi d'accordo e abbiamo messo un negozio di frutti e verdure, andavamo al mercato a comprare e a poco, poi è fatto un poco più grande. Bueno, dopo è venuta la famiglia e di questo ho vissuto io. Però sono 38 anni andando al mercato, comprando frutti e verdure, caricando cartone nella testa. Perciò il gusto. Abbiamo lavorato molto per fare la casa, prima una parte, poi abbiamo venuto quella, abbiamo fatto un'altra parte e ora vivo in Posito. Ho venduto tutto quello e ho comprato un appartamentino e vivo in Posito. Quindi l'Uruguay è un paese che ti ha accolto? Ah, benissimo. Io ho imparato, perché ho tenuto un negozio, un almaceno, cose da mangiare, sai che? Allora dovevi parlare lo spagnolo. devo parlare spagnolo, però io parlo sempre lo mio. A casa parli sempre all'uso tuo? Io parlo lo mio. Anche con i tuoi figli parlavi all'uso tuo? Bene, con loro. Mio figlio no, perché la signora si guarda. Ah. E con tua figlia invece sì, tua figlia Ah, parla. sì. Tua figlia parla molto bene. Sì, perché lei è andata a prendere un all'istituto italiano. Mio figlio è stato alla scuola italiana, ha incominciata là fino all'ultimo. Quindi hai voluto che i tuoi figli continuassero a parlare italiano? Sì.
esta rabbia che tengo ora con l'Italia è lo che mi è passato a me, che dico sputato di noi, però Vabbè, io scusa. voglio che i miei figli stanno, mi piace che parlano italiano. Però scusa, sputazzino un occhio al governo, a Ah, chi bueno, non ha dato bueno, i soldi, bueno. non con la terra, no, Bene, con la terra no, però con i cittadini. allora mi con sputazzi di noi. Ma senti, da quant'è che manchi dalla Basilicata? Quanto tempo? Tu da quanto tempo che non sei andata più in Io Basilicata? sono venuta nel 52, sono andata nel 90, che già avevo finito di lavorare con l'almacene, che già mi avevo pensionata. Sono andata nel 90, dopo sono andata nel 91 a dare il cesso in Adama. Quindi dal 91 manchi. Ah sì, sì. Bene. Ti piacerebbe venire a vedere com'è la Basilicata adesso? No, oppure no. Stai bene. No, per me no. A me l'Uruguay mi ha dato molta allegria, ho lavorato sì, però mi ha dato molta allegria, molta felicità, io sono contenta de lo che fui giovane, ora come vecchia igual sono molto contenta, grazie a Dio. Si vede che sei molto contenta. Non sto contenta. Allora, siamo qui a Montevideo al MUMI con Pasquale Mazzarelli e sono troppo contenta che sei venuto ieri alla presentazione dell'Istituto Italiano di Cultura e oggi sei tornato Anche io qui molto contento di al MUMI. E niente, Pasquale è un ragazzo di Potenza in viaggio in Uruguay così per caso, ha sentito del progetto Basilicata e ci è venuto a trovare. Tu hai sentito la presentazione del progetto, il modo in cui stiamo indagando sulla nostra cultura, no? Sulla nostra tradizione che si mischia in Uruguay producendo questo popolo così meraviglioso. Che cosa ne pensi? Ma io penso che questi progetti che vanno un po' a ripescare le nostre radici antiche, che poi hanno germogliato in tanti terreni diversi, rappresentano davvero un'occasione per scoprire ancora di più quelle che sono davvero le nostre origini e quello che ci caratterizza come Lugano. Onestamente per me è stata un'esperienza emozionante, perché sentire persone anziane o meno anziane parlare in un dialetto un po' Spanish qui in Uruguay è stato davvero molto bello, e vedere come questo legame con la terra costituisce ancora uno strumento di legame fra di loro e cementa ancora un po' di comunità lucana all'estero. Ti abbiamo fatto venire ora il giorno di Basilicata, Beh, soprattutto mangiando gli struffoli e qualche piatto tipico che hanno cucinato. Grazie Pasquale, mi ha fatto troppo piacere che tu Grazie a te, sia Cristina. tornato oggi a trovarci. Termina qui questo appuntamento con Raccontando Basilicate, termina qui questo viaggio internazionale, ma la nostra attenzione non si fermerà. Nella prossima tappa di questo viaggio, infatti, saremo tra Lago Pesole e Matera per il racconto alle comunità locali di Basilicate. Ci ritroveremo presto.